contrario del sistema che fa parte della natura. Generalmente, per l'essere umano è sempre molto difficile riportare in equilibrio qualche cosa che sia squilibrato, a causa del proprio modo di comportarsi. Ora, a seguito del cambiamento in atto, un nuovo sistema energetico sta cominciando a presentarsi su questo pianeta. In questo processo evolutivo, di cui più volte abbiamo parlato, c'è questa nuova potente energia che coinvolge anche la fisica, e che le anime più consapevoli possono cominciare a percepire. Questo nuovo sistema, di fatto, è una forza che genera equilibrio, che tende ad armonizzare come la natura di Gaia, che è una forza che spinge le cose ad unirsi, anche se, in questo caso, è una forza simbiotica diversa, che mette in relazione l'essere umano alla sorgente creatrice. In questa nuova energia, non ci possono più essere gli indecisi. Quello che intendo dire con ciò, è che non è più tollerante proclamare di essere una cosa, e poi, di fatto, esserne un'altra. Non è più possibile sguazzare nell'ambiguità, ovvero come recita il detto, predicare bene e razzolare male. Ora sta accadendo qualcosa che esige armonia, e questo campo energetico che è tutto intorno a noi, sta aumentando il suo effetto. Il campo energetico che permea tutto e tutti, cerca di mettere insieme le cose, vuole creare armonia ed equilibrio, e proprio ora, sta aumentando la sua potenza, e ne stiamo vedendo gli effetti. Come detto in precedenza, questo campo energetico vuole creare armonia, ma se non riesce a farlo, quelle cose che avrebbe voluto mettere insieme diventano più squilibrate di quanto non siano mai state prima. La sofferenza, la malattia, la degenerazione cellulare, ovvero lo squilibrio nella chimica del corpo fisico dell'essere umano, deriva dallo squilibrio insito nella sua personalità. Quanto sopra detto è pura e profonda verità, ma taluni non sanno nemmeno di cosa stiamo parlando, e non sono in grado di rendersi conto neppure cosa stanno creando, e verso cosa stanno andando incontro. Molti altri credono di essere perfetti ricercatori spirituali, ma solamente a parole, perché nella vita di tutti i giorni, poi, si arrabbiano, si abbandonano all'insulto, alla violenza, ed alla prevaricazione. In realtà, solo coloro che hanno imparato la compassione, e vivono nell'amore, hanno la possibilità di avere una vita serena, sana nel corpo fisico, e lunga da vivere. Non è più possibile usare i vecchi strumenti di sopravvivenza, e tenere il piede in due scarpe. Non è più possibile fingere, o si è intenzionalmente connessi in qualche modo allo spirito, o si è disconnessi, e di ciò il corpo fisico ne ha consapevolezza. Questa nuova condizione non vuole essere una punizione, ma un nuovo sistema. Un sistema di bellezza che vuole armonizzare quello che ogni essere umano pensa e fa, ed è pronto ad aiutare. Per quanti sono ancora legati alle abitudini della vecchia energia, questo approccio all'armonizzazione con il proprio spirito interiore non è di facile realizzazione. Se però è forte l'intento di cambiare, di diventare un nuovo essere, più compassionevole e amorevole, questo campo energetico è lì, pronto per aiutare. Quanti sentiranno l'esigenza di fare questa scelta, si scopriranno poi, a pensare ogni cosa in modo diverso, a guardare gli altri in modo diverso, a usare parole diverse. Inoltre, scopriranno di possedere una maggiore energia, sentiranno la propria struttura cellulare guarirsi, quando non l'aveva mai fatto prima, e i dolori del corpo fisico si attenueranno più rapidamente sino a scomparire. Oltre a vivere più sani e più a lungo, gli effetti dell'avvenuta trasformazione saranno colti dagli altri, e da coloro con cui vivono ed interagiscono. La propria Merkaba assumerà una forma completamente diversa da quella di prima. Niente rabbia, solo emanazione di pace, serenità, amore e compassione. La ragione di tutto questo è dovuta alla presenza della creata nuova armonia, che in precedenza, e per lungo tempo, non c'è mai stata. Tutto questo è ora possibile, perché la magnifica presenza del nuovo campo energetico è pronto per essere d'aiuto. Questo è ciò che sta accadendo nel cambiamento in atto sul nostro pianeta, ed è facile osservarlo, perché coloro che non hanno scelto di separare la parte migliore
da quella peggiore di se stessi, otterranno ciò che esprime la propria personalità, ovvero, chi è scortese porterà scortesia, porterà squilibrio, manifesterà la propria rovina. Chi ha grazia, amore e compassione, attrarrà tutto ciò che è bello e magnifico. È tempo di rilassarsi e allinearsi con la sorgente creativa che permea tutto il nostro essere, perché è qui, per tutti e tutto. È quasi come se la magnificenza di Madre Natura stesse cominciando a influenzare l'umanità, e allo stesso tempo, aspettarsi la stessa cosa. Questo è un classico esempio di ciò che si intende come sistema simbiotico, il cui funzionamento è basato esclusivamente sull'amore, la compassione e la bellezza. Tutto questo è ciò che cambierà la natura umana, e la trasformazione, anche se molti non hanno gli strumenti per rendersene conto, è già iniziata, e sta accadendo proprio ora.